Quindi c'è la maschera con il portamaschera a fianco. Ok, attenzione perché si sale nuovamente. No. Vai ragazzi, su, dai. Nella zona del presepe. Possibile. No. Aspetta. C'è una stanza che è un sotterraneo. Buonasera. Buonasera. Stiamo facendo un video. Giornata fantastica, abbiamo deciso di partire per Sutera. Ci fermiamo a fare benzina. Abbiamo trovato anche Gero che ci ha illustrato un po' la situazione. Siamo appena arrivati nella piazza Sant'Agata, la parte nuova di Sutera. Guardate che meraviglia, cerco di farvi vedere adesso il più possibile ed è stupenda, una piazza circolare, un panorama veramente mozzafiato. Sutera che è inserito nei circuiti dei borghi più belli d'Italia. E siamo proprio sotto al Monte San Paolino, proveremo a salire fin lassù. Quindi al centro, ecco, della ripresa si vede il mare. Qua abbiamo l'auditorium, anche sede del Consiglio Comunale. Noi siamo con l'assessore Nino Pardi, eccolo qua che ci sta illustrando la strada da fare per vedere qualcosa di carino. Noi ci troviamo a via Roma, quindi questa stradina piccolissima, si sale via Carmine fino ad arrivare alla piazza del Carmine dove c'è un museo. Con una macchina un po' più piccola stiamo cercando di infilarci in una stradina molto stretta. Non sto velocizzando il video ragazzi. Ecco qua, noi veloci come i fulmini siamo arrivati alla chiesa del Carmelo. Siamo arrivati, penso qua. Sì. Ok. Stanno sistemando una mostra della prima guerra mondiale e anche della seconda guerra mondiale. Stanno allestendo questa mostra che è veramente stupenda. Guardate qua, abbiamo anche delle divise. Una trasmittente antica del metto tedesco. Quindi c'è la maschera con il portamaschera a fianco. Sì, è antigas questo. Sì. Ah, quindi questi sono i più antichi corredi battesimali. Prova se entri, vedi se c'entri. Guardate ragazzi che bello. Benvenuti nel museo etno-antropologico. Mi sta lasciando senza fiato Sutera. L'antico aratro che veniva legato al gioco e trainato da animali. Doppio decalitro per grano. Allora, questa è un'attrezzatura per produrre bottoni e fibbie. Qua abbiamo un antico telaio, guardate ragazzi che bello. Consentito di aprire questo antico armadio per vedere cosa era contenuto dentro. Ecco, il rumore già si sente che è molto antico. Apriamo, vediamo cosa c'è dentro. Wow ragazzi. Un antico giocattolo, una macchina antica. Qua presentano libri, fanno concerti e noi andiamo perché dobbiamo salire prima che fa buio in montagna. Questo è il fascio littorio messo lì ai tempi di Mussolini. E per la pausa pranzo abbiamo scelto un agriturismo che si trova tra Sutera e Mussomeli. Entriamo a mangiare qualcosa. Ecco, guardate, questa è una caponata di peperoni. Abbiamo la classica ricotta, formaggio col pepe e salamino, olive, polpette in agrodolce, focaccia, olive nere, mozzarella, pomodoro e origano. E questi ragazzi? Cardi impanati e fritti. Fegato con le patate, zuppa di ceci, dulcis in fundo, solo per gli antipasti arriva la trippa al sugo.
Vediamo se Salvo è preparato. Quanti antipasti sono stati? 11. Penne rigate con salsa e funghi. E qui abbiamo le orecchiette con bietole e salsiccia. Costicini di maiale, patate, i sacrifici di questo lavoro. Ed è arrivata la buonissima salsiccia siciliana e le famosissime stigliole. E infine le sfingi con lo zucchero. Dai. Ragazzi, è una salita incredibile questa qua. Mamma mia, guardate qua. Ok, attenzione perché si sale nuovamente. No, bestiale. Questo è un ascensore che porta dalla parte bassa del paese fino su nel monte. Omar ha il fiatone di già. Sì. Va meglio, io non ho problemi. Tu però Va meglio, vedi tu, va meglio, a me va peggio. Siamo solo all'ingresso del monte San Paolino. Siamo solo all'ingresso, ragazzi. Allora ci suggeriscono di cambiare piede ogni tanto. Sì, perché sono i gradini appunto a misura. Una bella prigione. Allora, proviamo ad entrare all'interno di questa prigione. Ci sono praticamente dei vestiti. Dicevi? Un prigioniero, un principe. Ci sono anche delle miniere di zolfo. Non so se faremo in tempo a visitarle. In caso andateci voi. Siamo solo quasi a metà strada. Fase digestiva completata. Ragazzi, adesso ci affacciamo qua. Una cosa incredibile. Quindi noi eravamo prima qua. Perché bisogna suonare 3 volte? Perché ci si ritorna. Qua c'è la Via Crucis, qua sono i binari per appunto l'ascensore che porterebbe qua sopra. E quanto prima sarà attivato. Quindi l'ascensore è quello verde in verticale che arriva là, si ferma e poi si sale in un altro ascensore con i binari che porta appunto fino qua. Ex convento dei padri filippini, Ok, annesso alla chiesa, che non è altro che il santuario diocesano. siamo quasi arrivati. Ecco ciò che si vede da qua sopra. Allora, Salvo, ti sei documentato? Cos'è È questa? l'antica campana del santuario questa, che per evitare di distruggerla l'hanno conservata qui, all'esterno del santuario. Ecco, entriamo sotto questo porticato per entrare dentro il santuario. Ecco qua cosa c'è all'interno. Bene, usciamo anche da qua. Panorama mozzafiato per voi. Quindi riuscendo a fare tutto il giro, qua si vedono 26 paesi. Come dice Nino, l'ultima fatica per arrivare su in cima. Stiamo andando alla punta del monte, cioè dove c'è la cella campanaria. Sono convinto che ce la faremo. L'ultima fatica. Vai ragazzi, su, dai! Siete stanchi? Guardate. Siamo arrivati nella parte più alta, dove c'è il campanile che sentiamo. Ecco qua si vede dall'alto Sutera un panorama davvero a 360 gradi e davvero da qua si vede, diciamo, tutta la Sicilia, no? Poi oggi davvero una cosa meravigliosa, guardate, una cosa meravigliosa, un tempo perfetto per venire qua sopra, 360 gradi. Siamo arrivati, Salvo, dietro di noi Alla fine un cielo meraviglioso. uno spettacolo per gli occhi, per il cuore. Ecco e qua la mente. campana. Che bello ragazzi. Veramente, si respira un'aria di libertà. Sì, allora, questo castello è proprio la prima cosa che c'è stata qui sopra. 4-5 alberi che ci sono, c'è una nivera. Perché che hanno fatto? Hanno smontato poi il castello e hanno fatto il santuario con le pietre. Stiamo riscendendo, Salvo voleva suonare per l'ultima volta la campana. Adesso accendere tutto per te è più semplice, Omar. La nostra giornata non finisce qua perché abbiamo ancora tante belle cose da vedere. 3 rintocchi a salire e 3 a scendere. Si fa così e quindi dobbiamo procedere con questo rituale.
Siamo venuti a mangiare qualcosa e siamo i primi, quindi saranno le prime pizze ad essere sfornate per noi. Stiamo guardando come fa la focaccia con la ricotta. Ah, quindi fa un giro nel forno, poi ci mette la ricotta e si rimette in forno. A quanto pare la nostra focaccia è arrivata, è pronta, è calda calda, la assaggiamo. Spessore e fragranza al punto giusto. Una pizza con 4 spicchi per noi, quindi rucola, una con i funghi, una a faccia di vecchia e una 4 formaggi. Iniziamo con la pizza ai 4 formaggi. La pasta della pizza, come vedete, è molto fragrante anche da mangiare. Pizza con funghi. L'estremo della Sicilia è la pizza con acciughe e cipolla, rucola, crudo e scaglie. Un gin di pizza. Cin, ci siamo rifocillati abbastanza e adesso il nostro viaggio continua. Guardate ragazzi, non ci eravamo accorti di questa zona abbandonata, vecchia. Guardate che bella, il suo fascino, sempre. Guardate. Proviamo ad entrare. Guarda. Proviamo a entrare. Vai avanti, Salvo. Sei coraggioso. Che bello. Un piccolo cortile interno. Entriamo nel borgo del Rabato. E siamo davanti alla chiesa madre. Guardate. Qua facevano le olive, quindi qua ragazzi stiamo entrando nella zona del presepe che prende un po' una bella parte del paese perché è molto, molto famoso e molto conosciuto il presepe di Sutera. Guardate dove dovremmo riuscire ad entrare. Specializzati in vicoli stretti. Noi non si sa perché, ma infilandoci nei cunicoli stretti andiamo sempre a trovare delle cose. C'è un fosso, guarda qua. No, aspetta, devo salire. Non si vede bene. C'è un piano di una casa là sotto. C'è una stanza che è un sotterraneo. Buonasera. Stiamo facendo un video. C'è un signore che è spuntato alle nostre spalle. Gli ho dovuto dare un po' di spiegazioni. Non c'è bisogno che urla così. Proviamo a entrare tutte e due in questo vicolo. Possibile? No. Aspetta. E noi davvero contenti e soddisfatti di aver fatto questo viaggio a Sutera meraviglioso. Chiediamo di condividere questo video, di mettere mi piace sulla pagina Facebook e di iscrivervi al nostro canale YouTube. Al prossimo viaggio.